Grazie a tutti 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 Neanche si meraviglia più Fabrizio Ducci Fa scattare davanti il mento Rassegnatissimo Clementoni pregivole L'apertura dall'altra parte C'è un buon controllo E' un assist che poi Clementoni stesso Va a trasformare in gol Clementoni col mancino Merolla rispondere prontissimo Tracina poi però perde il pallone Dattoli si fa vedere al limite Calcia Clementoni al controllo Quasi fortuito Quasi fortuito Tiene il pallone in area di rigore Pressato da Ducci Guadagna qualche metro Calcia Merolla Osserva il pallone Ducci lo tiene lì Dattoli Scusa lo tiene lì Poi c'entra Merolla Buonissimo Il pallone di Cupides Per Tracina Com'è buonissima L'uscita di Gianluca Che poi perde il pallone Dattoli si oppone E Tracina quasi impedisce A Cupides di segnare un gol Che comunque sia Va appunto a segno Per il 23 a 5 La prima volta Il New Team Segna più di 22 golle Le fa contro Il gol è di Tracina Non credo Ma iniziate a farlo adesso Nel finale Sono riuscito a riprendere Sì uno vostro adesso Ma prima non c'ero Tracina si fa vedere La palla dentro per Cupides Scala controllo E segna lui stesso 24 a 5 Che del horror Non è mio È mio Perché è mio È mio È mio Sicuro Sì Abbiamo nel dubbio Dato la mio Cosa Buffo Senza senso Di Paolo non ce l'ha nemmeno Vorrebbe assegnato a lui Il gol Oh no Mi hai preso la gamba Oh no È mio È mio Oh Ok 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 Grazie.